Andiamo? Andiamo a casa. Dopo? Eh, ormai ho fatto via. E fra un po' andiamo via. A dove? A casa. A casa? Ah, da tempo andavo a casa. E non si può mica andare in prezzo, in prezzo, in prezzo. Beh, col tempo andiamo giù, andiamo giù. Pruno, andiamo giù, così facciamo contenti quei due che sono l'alto.